Flora Canto è diventata mamma per la seconda volta, la compagna 38enne di Enrico Brignano ha annunciato l'arrivo del piccolo Nicolò, un dolcissimo posto su Instagram e proprio mentre andava in onda fatto da mamma, mamma l'ha fatto benvenuto dolcissimo amore nostro ha scritto la Canto Flora ed Enrico sono già genitori di Martina, 4 anni Grazie a tutti